Gara di ritorno questa sera tra Betis Siviglia e Milan. Gattuso senza Higuaín si affiderà a Patrick Cutrone alla ricerca del gol in trasferta che gli manca da ormai 9 mesi. Quindi ancora di fronte Real Betis e Milan per la testa del girone F di Europa League. Gli spagnoli precedono i rossoneri di un punto nella classifica del gruppo. Gennaro Gattuso vuole riscattare il KO interno di 2 settimane fa contro gli andalusi e riconquistare la vetta nonostante le assenze importanti di Higuaín, Bonaventura e Calabria. La partita in programma allo stadio Benito Villamarín avrà inizio alle ore 21. I precedenti tra Real Betis e Milan sono 3 in totale. Gli spagnoli hanno vinto in 2 occasioni contro i rossoneri in competizioni europee, nella Coppa delle Coppe del settembre del 77 e nello scorso ottobre a San Siro. È stata quella l'ultima sconfitta dei rossoneri. Da quel momento infatti la squadra di Gattuso ha collezionato 3 successi consecutivi in campionato, battendo rispettivamente Sampdoria, Genoa e nel recupero l'Udinese. Andamento altalenante per gli spagnoli in campionato nelle ultime 2 settimane. Dopo la vittoria sul Milan, gli andalusi hanno prima perso col Getafe, poi vinto in casa col Racing Santander, quindi pareggiato nell'ultimo turno di Liga col Celta Vigo in un rocambolesco 3-3. La classifica sorride molto di più al Milan al quarto posto piuttosto che al Betis, al momento solo 14° in campionato. Vediamo ora le probabili formazioni secondo le indicazioni giunte dai rispettivi ritiri. Betis Siviglia col 3-5-2, in porta Lopez, sulla linea difensiva Mandi, Bartro, Sidney, a centrocampo robusto a 5 con Barragan, Lo Celso, Carvaggio, Canales e Junior. Duo d'attacco composto da Loren e Sanabria, allenatore Setien. Il Milan di Gattuso da parte sua risponde col classico 4-3-3, Reina in porta, Abate, Musacchio, Romagnoli e Laxalt sulla linea difensiva, poi nella fascia mediana troviamo Chessy, Bakayoko e Bertolacci, tridente composto da Suso, Cutrone e Calhanoglu.